Passano tranquilli Vai tra Massimo Vai tra Aspito Tocchi Viva i Sannivi Via Via Servi Servi Via Giù le mani Dalla nostra terra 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 Notav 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 questo treno porta a morte, porta a mafia e non si fa, notav, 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 questo treno porta a morte, porta a mafia e non si fa. Adesso vanno a mangiare e poi ritornano, una panza a piede, un limoncino, un presco. Via! Via! Via, via, via Via! Via! Viva! Viva! Viva!